Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, due, tre, tre, quattro, quattro! Teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky! Dipsy! La la! Teletubbies! Teletubbies! No! Ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbies era l'ora dei Tubby Toast. A Karen interestingly ha dovuto avere un票ato! Tubby Toast, Tubby Toast… Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Andiamo sulle macchinine a scontro Io vado su questa Sulle braccia Allacciamo le cinture E due Mi siedo vicino a te Ok, ci siamo! Siete tutti pronti? Sì! Non vi sento, siete pronti? Sì! Uno, due, tre Via! Abbasso il pedale, su! Vai! Andiamo velocissimi! È diversante scontrarsi! Fortissimo! Forza, un altro scontro! Che scontro io manco con voi! Sono brava? Sì! Adesso le macchinine a scontro! Sì! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo sulle macchinine a scontro! E' divertente scontrarsi! Sì! Fortissimo! Adoro le macchinine a scontro! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Uh-huh! Uh-huh! Uh-huh-huh-huh-huh-huh-huh-huh-huh-huh Ciao Ciao Ancora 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 Ancoraancora Tanti coccole Ancora Ancoraancora Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Tante coccoli! Tante coccoli! Tante coccoli! Tante coccoli! Tante coccoli! Tante coccoli! Chi c'è? Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora... Ancora, ancora... Ancora, ancora! Ah, ah, ah. Tantissacoccoli! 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 Toccoli! Angela! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora. Ancora, ancora. Tanti cattoli. I Teletubbies si vogliono molto bene. Teletubbies si vogliono molto bene. Tanti cattoli. Tanti cattoli. Tanti cattoli. Tanti cattoli. È l'ora del Tubby Ciao Ciao. È l'ora del Tubby Ciao Ciao. No! Ciao ciao, Tinky Winky. Ciao ciao. Ciao ciao, Dipsy. Ciao ciao. Ciao ciao, Lala. Ciao ciao. Ciao ciao, Po. Ciao ciao. Settete! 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 No! No! Ciao ciao, Teletubbies. Ciao ciao! Ciao ciao. Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao ciao, Teletubbies. È l'ora del lettino. Ciao ciao. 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 Ciao ciao.